Posso solo dire una cosa In Italia la cauzione non esiste E secondo se il tuo amico per spaccio si fa solo tre mesi Non è che è un super avvocato, è che è un infame Sti qua sono proprio i finti coglioni che ci avete sotto La cauzione Scusa per sbaglio ti ho bloccato Ma adesso ti sblocco come le puttane La cauzione Siete solo dei froci razzisti con i soldi di vostro padre E parlate anche di storie Oh ma non so se ci rendiamo conto ragazzi Uno che artisticamente è una scorreggia Ha fatto due canzoni, fa solo instagrammate La cauzione Te è il tuo amico infame Fuori dal McDonald's a prenderle da Ayub E poi mi è scritto che fra poco viene a Padova Adesso vediamo se quando viene a Padova mi viene a beccare E portati un po' di amici vecchio Perché da solo sei una merda Ah e poi notizia dell'ultima ora Tu sei bianco, non dire negro sempre Che non sei nero vecchio Anzi sei pure razzista vecchio Perché quando mi hai insultato 50 di tuoi insulti era negro Adesso esco, lascio il telefono a casa Che devo fare delle cose E comunque ricordatevi sempre Traffiche e galla vivono in un film Con la cauzione in Italia Grazie a tutti Grazie a tutti